Marina Tinto e sono la responsabile dell'emeroteca, ovvero della sala in cui si consultano quotidiani, settimanali ed atti ufficiali. La sala è impreziosita da splendidi mosaici che risalgono al II secolo d.C. e furono scoperti durante gli scavi per la costruzione dell'attuale sede della Biblioteca Nazionale Centrale nell'area del Castro Pretorio. Dal 2005 sono esposti in sala. Per quanto riguarda la ricchissima collezione di quotidiani e settimanali, per tutelarli, data la deperibilità della carta e dei giornali, sono stati fin dagli anni 70 del secolo scorso microfilmati e sono consultabili in appositi visori presenti in sala. Un numero sempre crescente di testate viene oggi digitalizzato ed è messo a disposizione dell'utenza in postazioni dedicate. L'emeroteca vanta una vastissima raccolta di atti ufficiali, ossia la documentazione periodica di fonte pubblica, tra cui molto consultata è la Gazzetta Ufficiale del Regno d'Italia e della Repubblica Italiana, nonché la Gazzetta Ufficiale dell'Unione Europea. Un'altra raccolta storica molto importante è quella denominata Leggi e Decreti, che data dal 1814, ossia ben prima dell'Unità d'Italia. Pregevolissima e importante è la collezione degli atti parlamentari, che consente di consultare atti e discussioni della Camera e del Senato a partire dal 1848, ossia dal Parlamento subalpino del Regno di Sardegna fino ai nostri giorni. Sempre tra gli atti parlamentari è possibile consultare in sala leggi regionali, bollettini dei ministeri, pubblicazioni Istat e così via. In sala sono esposte le ultime annate delle riviste che trattano argomenti che riguardano il giornalismo, la pubblica amministrazione e l'Unione Europea. Un'altra sezione peculiare dell'emeroteca è costituita dalla sezione di storia di giornalismo, che è iniziata negli anni 70, molto consultata da studiosi e studenti e continuamente incrementata. Si tratta di oltre 800 volumi che documentano l'evoluzione del giornalismo, da un giornalismo della carta stampata fino a un giornalismo online. A breve uscirà un catalogo su di essi da me curato. Tra i più recenti strumenti di ricerca messi a disposizione dell'utenza c'è il portale dell'emeroteca digitale, che consente di accedere gratuitamente online, anche da remoto, a quotidiani, periodici e giornali storici con una postazione dedicata. Un'altra postazione invece è riservata all'archivio pro del Corriere della Sera, che consente di accedere online agli articoli del quotidiano dal 1876 ai nostri giorni ed è consultabile sia per data che per argomento. Infine il portale MLOL consente di accedere online a migliaia di risorse digitali, tra cui moltissimi quotidiani e settimanali.